Magra dagli occhi lustri, dai pomelli accesi, la mia anima turbida, che cerca chi le somigli, trova te, che sull'uscio aspetti gli uomini. Tu sei la mia sorella di quest'ora. Accompagnarti in qualche osteria di basso porto e guardarti mangiare avidamente e coricarmi senza desiderio nel tuo letto, cadavere vicino ad un cadavere. Bere dalla tua vista l'amarezza, come la spugna secca beve l'acqua. Toccare le tue mani, i tuoi capelli, che pure a te qualcuno avrà raccolto in un piccolo ciuffo sulla testa. E sentirmi guardato dai tuoi occhi, ostili, poveretta, e tormentarti domandoti il nome di tua madre. Nessuna gioia vale questo amaro poterti far piangere, poter piangere con te.